Musica Signori benvenuti e bentornati in questo fantastico nuovo episodio del Road to Champion Un bel mi piace, un commento, un'iscrizione per supportare questa serie su console Oggi ragazzi giornata cambiamenti In quanto in questa partita, durante questa partita Andrò a cambiare leggermente la mia sense In quanto veramente non mi ci trovo Dovevo trovare la mia sense perfetta Piano piano giocandoci E oggi secondo me ragazzi con gli aggiustamenti che ho fatto Potrebbe essere la strada giusta Un bel mi piace, un commento, un'iscrizione E vi lascio il video Ovviamente fatemi sapere anche voi nei commenti Se secondo voi con il cambio di sense mi lo meglio o no Comunque contro non ce n'è uno che non sia sempre Non è incredibile Siamo gli unici sfigati No non è sfigato Non è sfigato Cos'è? Perché mi calcola l'account da PC A bit Oh lo so ho capito questo Quindi non si è sfigato Lo dico, non ci sei caso Allora lui è italiano Poi Questo è italiano Mamma è la prossima La prossima Di Xbox Sì sì Compri da Xbox No perché border Eh meraviglia Eh la chat Facci i pronostici Quella era persa Vai chat No confine no Perché confine lo leggo così piccolino? Eh Eh la scritta confine Stava scritto talmente piccolino che manco la vedevo Fra Te lo giuro Perché non baniamo Cazzo di drogato ragazzi Chat oggi vi vedo spenti chat con le scritte Mi è stata piacevole lo dico Mi so già incazzando Perché tu non hai pubblicato la canzone mia Mi so già incazzando chat Guardate Guardate i pronostici Sì good Hai visto quella notizia Fran? Sì sì lo visto Quello dottor Come si chiama Quella che fa la streaming Eh? Però è americano Eh Dottor Dottor Coso Gli hanno tolto tutto Le monetizzazioni su YouTube Eccetera Perché? Perché Si presume che sia un pedofilo Oh questa è la notizia E poi non lo so Che cazzo lo so bevendo? Hai sentito? Che ti dice? No non l'ho sentito Eh? No non l'ho sentito Dottor quello là Disrespect Sì lo so Ah ok Si presume che sia pedofilo E quindi gli hanno tolto tutto Diciamo a monetizzazione su YouTube Capito I soldi non li vedrai mai più Non lo so se è vero Neanche dal fruttivende non li vedrai mai più No no Ma a livello di social intendo no? Di lavoro social Lui non vedrà più un centesimo Così ha detto YouTube Via di questa cosa Ma non lo so se è vero Ma quanti ne sai fra? Eh ho letto una notizia Che cazzo prendo? Le si appacchitata certo Cazzo è un grande Ti ordino tutto E niente ricevo Amazon non mi funziona Vincita va il gioco Che non faccio Ma se è tipo Zenni Tu sassi il suo attacco In lega per farci vincere Eh beh digela a malla Io ragazzi Ormai gestisce malla Gestisce malla la clasher si tagliela a mano ha già attaccato ok bravo ma la destra è cattissima ok ma la gente capisce che non sono io l'unico dittatore ti fa diventare due esterni due esterni? wow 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 ah è KSI dai no no molto male sono un hub vedi che sei stato già in 90 devo dire vabbè posto il dgs tagli a Roma sempre così potremmo anche dire tagli a Roma io morirò bene vabbè però c'è il go io posso non sta chill questo fra poco viene ammazzato tu fra poco ci mori tu fra poco ci mori hanno brisciato main ah tu proprio gli lasci ok capisco adattica stiamo assentito vabbè vabbè tranquillo vabbè ti aspetto eh non se l'aspettano no guarda sono solo uno v5 tranquillo fra tranquillo fra non se l'aspettano ora mi hanno chiuso pure mi hanno chiuso pure il gol ecco è stata una tattica molto poco convincente potremmo dire volevi scendere tu basta che lo dicevi no io ci ho provato almeno la tattica sta a sentire rip eh non è stata una tattica molto avvincente io ho dato proprio fiducia io lo aspetto eh ora io ero libero tranquillo ero da tutto nelle tue mani potevi fare due passi in più eh fare magari qualche buchino in più fare i finti di sparare così però tranquillo no mia amica guarda se ce la faccio io che cazzo ho visto oh dio ma come erano bugato questi erano i twitch eravamo due di cinque dopo dieci secondi poi è morto pure l'altro e poi qualcuno ha fatto una tattica delle stelle ma non so su con chi stavi giocavando ma no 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 un mio amico era una tranquillazione cioè un amico è un conoscente un conoscente sicuro un disagiato mezzo lì che è il correre no no ma avevo detto si guarda sta tecnica anzi guarda sta tattica è strano sapete e perchè dimmi di più perchè doveva funzionare quella tattica ma poi e perchè non ha funzionato ha laggato venni ha laggato eh beh ci sta laggare eh nel senso ha laggato se vuoi se vuoi guarda qua se vuoi se vuoi adattila quelli tanto muoiono sempre i due perchè ti butta sfiga ma perchè la verità io non mento mai fra menti mai no sono nabbo ma che fai un round dove non muori per primo mortacci tua ma lui l'ha scritto pure eh cosa ah che sei nab come tu devi andare ad addosso e eh da me c'è Nomad Furia no il season 2 non deve romper i coglioni rompono i coglioni Anche Sto difendendo Ufficio Se ti serve qualcosa Sai che a volte Gli R2, R2 della Play mi fan cagare E sto troppo usciti Bravi, bravi ragazzi Info? Eh, sempre pure i glitch Zitto? Zitto? Vabbè, ho un HP Però mi potevano dare la kill Mi potevano dare la kill Ragazzi, vabbè, prego A destra No, è in scontro Madonna Io uso L1 e R1 per mirare No, ma il di più, sti cazzo delle due R2 Che sto usciti, ma perché minchia Le hanno fatto uscire? Fanno schifo Danno un fastidio Questa è champion Fra Questa è champion Fra Non sto capendo Non l'ha visto Io l'ho visto, fra Io l'avevo visto comunque Ah, tu sei fortissimo Sì Guardi, va a partire, sì No, chat, devo abbassare ancora di più la sense Eh, me la metto a 1 Che dite? La mettiamo a 1? Ah, se dobbiamo metterla a 1 La mettiamo a 1 Cosa dite? Ci proviamo? Ma te cose che non va Te cose che ne imbocca Il controller A te? A me la vita La vita? Non la che se Senti, dato che questo non funziona Dimmi Dimmi, dimmi Prendo smoke Ma è giusto Vuoi che te lo ripeto? Dimmi, dimmi, dimmi Prendo smoke Va bene, va bene, va bene Tranquillo Oh, zia, abbassata la sense Ora faccio 4 kill Se fai 4 kill Ti giuro Lui si abbona per 68 mesi Va bene, va bene Sono pro Mi raccomando Sono un abbo pro Mi raccomando Che brutta sense Tu ridillo Tu ridillo Bitto W O W E' impazzesco Perdonami Ok, bravo In questo round fai 6 kill Ma quanto sei simpatico Flavio Aspetta che mi gratto i coglioni Mi raccomando 5 minuti Fattano anche i team kill Eh, dato Eh Vieni qua un attimo Che c'è? Quello pure che c'è? Dai, queste porte di merda che chiudete Ma che va a fare? Ma di Dio, Cristo Ma te ne vai a giocare con un altro Si impari a trollare Capito? A trollare Mi hai trollato Io t'ho trollato Che ballacco Che cazzo sono? Tutto Che cazzo sono? Che cazzo sono? Che cazzo sono? Che cazzo sono? Madonna, madonna, ragazzi La sense, la sense La sense, la sense La sense, chat My sense La sense, chat, la sense Oh, ma Dov'è? Ma dimmi te, è in sala relato No, qual'era a testa? Però, ragazzi, io ho sparato in testa Chat, io ho sparato in testa Ma dove cazzo ho sparato, non è vero Io non ho sparato sopra Oh, my God, bro È la testa, quella Bravo, I cannot smile Dai, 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 chat Quella è la testa Quella è la testa Questa non l'accetto Questa non l'accetto Questa non l'accetto E segnalo dat No, non l'accetto Non l'accetto, ragazzo Ti sta portando la figa Che prendo? Eh, il cazzo Dai, prendo touch, le bricele Dai, rega, adesso ti riprendi fiume Ti riprendi fiume Che cazzo è? Un crypt particolare Devo decryptarlo Che cazzo è? Ti stai criptando un codice Prendevo fiume? No Perché no? Che cazzo ti servono le fiume? Ma perché le fresh A che servono se poi non pusci? Che cazzo vuol dire? Capito? Invece tu la fiume La butti davanti al brice Un po' più avanti Loro dal muletto dietro Non possono vederci Sono bloccati lì Mentre noi possiamo Piccarli, no? Tatti da qua Cos'è le smoke? Tatti che? Perché invece le flash Dei buttare la flash Dei bussia Ma non possiamo Se sono 5 contro 5 Insai Il brano sa cos'è fiume Ragazzi La vostra lingua Da generazione Scaduta Non la so Non la so Che è il shot? Parlate italiano Che è succeduto? Sto insultando la shot Ci entra con Con le WP2 Che cazzo è il WPF? Oh volendo Nabbo provo Può plantare Nabbo pone sappacchi Si parla dei tuoi tempi Rai Poi ci vado Che cazzo di provino Un cervello Pensavo di essere l'unico Invece Sono forse quello più sano Il gregge Mi sa che uno fa spawn pick No non lo dire Mi è in mezzo venuto Nixus Comunque è bello Quel defuser Allora Ragazzi Complimenti Ehi Ce la facciamo qua Come ne vado Tu che dici Ce la facciamo O non ce la facciamo Da dove Ma è il nostro Sì ma è che cazzo ti devo dire Che dobbiamo fare? Ma non lo sai Andiamo da qua Andiamo in costa Ti duriamo le vacanze Ti ho visto uno Fra Fidati Ti fidi fra? Sì c'è Ti stai a filare Morto uno fra Un altro Ma come l'avevo fatto io Sei tutto tu Ma che è un mini gioco Gioca pure tu Morto Ma secondo te Sei uno più Uno fa due Cinque più cinque Fa figa Dove è il defuser C'erai tu? Fra Ti fidi? Mancano trentanove secondi Fra Ci sono i Capcan No no Vai Vai dall'altro Lato vai Due quattro Allora raga lo sapevo Ho pure detto Due quattro Erano i Capcan Ne mancava uno Giusto giusto Era su quella porta Con la smoke Vedi? Ti posso Allora Questo che sto per dir Fai finta che Non te lo dico Ok Ma mi serve per Sfogarmi Va bene Sei un grandissimo Figlio di una grandissima Bagascia Due le tue smoke Di merda Vedi cosa hanno fatto Che era nel passaggio Io non ho potuto vedere Se c'era la Capcan E io l'ho presa La Capcan Perché qualcuno Con la grandissima Tattica cinese All'inizio Che mi ha detto Rinnovata Comunque dei quinti Ascendenti Minchia Tu hai messo una smoke Davanti una porta Ma era solo per Non farti piccata Capcan Capisco Capisco Il problema E che non doveva andare così A storia La storia doveva finire in altro modo Cioè la smoke doveva andare dal bridge Dato che i nostri sono morti tutti Noi dovevamo fare Tattica diversa Però purtroppo Con la tattica diversa Non potevamo stare Con le smoke Ma purtroppo Io stavo con le smoke Quindi qua è tutta colpa Dei nostri È giusto È capito Ti parliamo un round inglese Of course I can I can speak Pretty well English No problem So guys We are 1-3 Because Tattica Is shit Compatible Is shit I think Is the worst Is the worst Player in the world Ah Ok Dove stai parlando su Uuuuuhm Now guys I take Finca For taking a big dick Great job With the F Four Che cattano frat Tu sei avvisato eh Non puoi sapenire Queste No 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 Guys Please Speak Speak English Speak English Ok I can't understand you Very well If you speak Indian Italian I can't understand you Ok So now I'm gonna push Passport Because I hate this fucking game I need to play Minecraft Oh We can We can Ok You are so fucking Bad Sick What the fuck Are you What the fuck Is this Oh Come on bros Guys Nice Oh Wow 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 Wait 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 Bro Wait Ok Ok It's ok It's ok Guys Ok I can't I can't Ma che cazzo Come non possibili nel moto C'è un mitraglione per un motivo E non muore Dai raga ma allora Posso? Allora chat Allora mi sto incazzando Allora però Io non c'è intorno io Devi stare zitto Devi stare zitto C'è una cosa ragazzi Allora No chat Rieniamo usci tutti Deve metterci a tavolino ok Deve metterci a tavolino Deve stare zitto Deve metterci a tavolino Ok Allora chat È mai possibile Che io faccio schifo Cagare Puzzo di merda Mi piace il cazzo Tante cose ok Ma è mai possibile Che io c'ho Tre partite su play E gioco molto meglio di tutti questi Messi insieme tra cui Akenos che è champion Io mo Dico Ma voi nella vita Va giocata altri giochi Non è normale Che io so più bravo di loro Non è normale Allora Grazie a tutti.